Non avresti dovuto farmelo tornare in mente Il nucleo interno è rimediabilmente compromesso Immagino che tu soffi a che cosa si fissi Il piede Tanameca con tutto quello che vi si trova sopra, compreso te, sarà ridotto in polvere Pochissimo tempo Così mi fai arrabbiare ancora di più Peccato, era un anerottolo con un coraggio d'aleone Non avresti dovuto farmelo tornare in mente Non posso crederci Io sono fuutissimo Mi sento sbattibile Così e così Assimilazione di due combattenti riunite in un unico soffitto E strabiliante Sono impazzito Chiunque se la vedrà con me sarà fitto Sono il più pazzo Non sono mai stato così pazzo Cazzo Ne ho abbassato di tutti voi Vi ridurrò un mucchio di ceneri insieme a ciò che rimane di questo pianeta Impazzito Peccato, era un anerottolo con un coraggio d'aleone Ovvio, che tre dinosauri come voi non possano farcela contro una formica come me Non avresti dovuto E sai qual è il bello? Che si tratta proprio di un saiyan Ha detto papà Qui si mette male Non so perché Ma ho un bruttissimo presentimento Stammi a sentire Dai, andiamo via Di cui io non sopporto le cose che striscono Ho l'impressione che quello sia il padre Tu hai un brutto stomaco Scusate, per caso i miei ragazzi vi hanno fatto qualche scherzetto Come qualche scherzetto? Sta a sentire, brutto l'armaccio Se ti avvicini ancora ti faccio fuori Oh, no, no, no Il magnifico avestero Oh, che putto Poteva che venire dalla pancia di Majin Bu E ora colpa di grazia